Musica Delle decorazioni Delle decorazioni Per la live E per questo genere Al meglio Il mio preanno Mi raccomando Questa te le commenti Hashtag Augurifuse Rico Penso che tra un anno Diventerò maggiore E ne potrò andare in galera Oh madonna Andrea Dove vuoi dare Del carcere All'aniside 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 No no All'aniside All'aniside Ah è quello di Napoli Eccolo di Napoli Eccolo di Napoli Tra 12 ore Diventerò un 17enne Sei pronto Andrea Certo Ragazzi Dalla live di Tatino Dalla live di Tatino Guardate che lo abbiamo combinato Qua a terra Dì caciuto il gelare Non c'è la coppa Ma non è una costata Mia mamma Mi ha insegnato anche a pulire Dillo Andrea Andrei a sconcare Mannaggia Deciso Ha detto Tony Lascia la stava pulizia In baronna Ma che pulizia tu Ma l'hai detto pulizia così Stai nel macchino E le bandegano E non sciuto il candela Non sciuto La poca ci piace mettere Il calciofolo Che cazzo è sotto Il match Sia due E io sono due Le tuboregne E io vuoi Ma dai Ma guarda Che cazzo sta facendo Eccoci qui Ci siamo preparati al meglio Ragazzi Per comprare gli articoli Da festeggiamento Vero Enrico Andrea Questa festeggiare Con un po' di panna Guarda Ma dovete Te la metto io Te la metto Aspetta No sul muro no No raga No voglio già ne abbiamo passato una Non mi vuole Tony tu va bene se ne acquistiamo uno di questi Sì però ha bombetto Che cazzo è bombetto Dai Non mi metto a sciocciare Nentre le cose Dove stanno Tu che lo sai Ma stelle filanti No quello che fanno Che ti va appena Solti Ragazzi se questo video Raggiunge i 15 mila mi piace Facciamo il video Quello che la tabla Ouija Va bene Per i miei 17 anni Comunque abbiamo comprato poca roba Perché Non c'era poco niente Su il supermercato Abbiamo comprato dei palloncini Questi cosi Il tamburello Se facciamo un incidente Muore solo il conducente Se facciamo un incidente Muore solo il conducente Ragazzi c'è un fan In autostrada Eccoci qua Donate a casa Sono le 21 e 08 Le 27 maggio Venite con me Faccio vedere i preparativi Per la festa Eccolo lì Il 1923 Tutta la roba L'abbiamo comprata Enrico Che sveleremo dopo Comunque in live Ecco la riprogrammata Ci sono tanti Che stanno aspettando Bella Bella ragazzi Siamo qui in live Ciao Oggi ragazzi Siamo in live stream Per aspettare tutti quanti La mezzanotte Sono le 21 e 38 Fai vedere Mirko E' vero E' taroccato questo orario Ragazzi sono le 23 e 58 Questo è il mio fratello Mirko Come li stai assaporando Questi ultimi Andrea il discorso Da ultimi Allora ragazzi E' stato un anno intenso Ci sono state molte soddisfazioni Delusioni anche No si delusioni Ah molte delusioni Si Però anche molte Molte soddisfazioni Più soddisfazioni Che così Ma ci metti il panolo E' che caro E' vero Adesso Tra un anno Esatto Diventerò maggiorene Quindi sarà la responsabilità Ancora più grande Buoni propositi Per Per questi 17 anni Per questi 17 anni Spero di arrivare almeno A 500.000 iscritti Voi regaletelo Stanzito Vai Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri più scheme Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri più scheme Tanti auguri a te Tanti auguri a te Ehi Grazie Grazie Ria a te Ehi Ehi Tanti auguri a te Guarda pan di stelle Andrea Le speriamo prima di sperire Esatto E' importante Già sai cosa chiedere Secondo me Secondo noi cosa ha desiderato? Diveneo nei commenti del video Che sapevo? E' arrivato il momento di Mmm Dio buono Ma come? Come Andrea? Dio mangi Buona? Dio mangi Buona di là Come Andrea? Ma roglie E non dai il tango Un altro morso Un altro morso Fuse Un altro morso Un altro morso Un altro morso No ma che? Mangi Andrea Ma è un po' brutto Che non guasciavano tutte le cose Che è un po' Che è un po' Che è un po' Che è un po' Vabbè dai No Buona Come anche noi dovevamo Vabbè Infatti Ma più se ma ci sta Sì